5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra 3, per destra 3, 10, sinistra 4 più, per cartello sinistra 4 meno, 4 meno, in destra 3, per piega destra e piega sinistra, in piega sinistra 10, destra 3 più, per cartello sinistra 3 più, per destra 3 più, e ha lo stop, resta 2, c'è da poco, per destra 3 più, per sinistra 2, 100 dritti, destra 3, destra 3, per subito, destra 2, sinistra 3 più, per piega destra e sinistra 4, per destra 4, 10, destra 3 più, e al cartello sinistra 3 meno, lunga cira, 10, destra 4, per sinistra e destra piena, per piega destra 10, sinistra 3 più, piega destra, sinistra 3 più, in sinistra 3, gira poco, in destra 3, lunga cira, per sinistra 4, per sinistra 4 meno, lunga, 4, e al cartello sinistra 3 più, 3 più, per destra 3 più, per destra 3 più, lunga chiude poco al muretto, 30, sinistra 3 più, 20, sinistra 3 più, 10, 3 più, 10, palo sinistra 3, lunga, 3 lunga, e al palo resta 3 più, 3 più, e allo specchio ricorda resta 2 più, allo specchio ricorda resta 2 più, tranquillo, sinistra 3 più, sinistra 4, allo specchio resta 3, gira poco, 3, gira poco, sinistra 4, sinistra 4, in destra 3 più, per destra 4, in sinistra 3, gira poco, 3, gira poco, 70, destra 4, destra 4, e allo specchio, sinistra 3 meno, 3 meno, e al raid, sinistra 3, per piega destra, in destra 3 più, per sinistra 4, e 10, sinistra 4 più, 4 più, per piega sinistra, in destra piena, per al palo sinistra 2, palo sinistra 2, per sinistra 3, e destra 3 lunga, 3 lunga, 10, sinistra 4, 3, e alla piatta, resta 2 più, alla piatta, resta 2 più, per sinistra 2 più, lunga, in destra 3, destra 3, per sinistra 4, certo, al palo destra 4, ricorda al palo destra 4, per al segnale destra 4 meno, segnale destra 4 meno, in sinistra 4, per sinistra piena, per sinistra piena, via giù, 70, e dopo cartello sinistra 2, sinistra 2, per piega sinistra 50, destra 3 diventa 2, ricorda, resta 3 diventa 2, per sinistra 3 più, lunga, per al cartello sinistra piena, e destra 4, e dopo casa resta 3 più, per sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, 10, destra 3, 60, sinistra 4 meno, 4 meno, per destra 4 meno, in sinistra 4, sinistra 4, e destra 4, 10, sinistra 3 più, lunga, per piega destra, sinistra 3 più, 3 più, 10, destra 3 meno, 70, sinistra, sinistra piena, stretta, destra 4, in sinistra 4 meno, lunga, 4 meno, lunga, 30, destra 2, occhio sconnesso, destra 2, occhio sconnesso, per sinistra 3 più, per testa piena, e spiega destra, e al segnale cambio strada, destra 2, per, destra 4 lunga, 10, sinistra 4 lunga, Vetti, sinistra 4 meno, meno, sconnessa, per destra 4 meno, meno, il gira diventa 3 a rail, ricorta 4 meno, meno, il gira diventa 3 a rail, sinistra 3 più, per, destra 4, alla casa resta 3 più, alla casa 3 più, 10, sinistra 3 meno, il gira, 10, sinistra 3 meno, per, destra 3 lunga, lunga, 3 lunga, 30, destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 3 più, per piega destra, e al rail, destra 3 lunga, 3 lunga, per, sinistra 4, e al rail, destra 4 meno, 30, sinistra 3 meno, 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 il gira è poco a rail, ripeto, 3 meno, meno, il gira è poco a rail, per, destra 3, per, destra 3, in sinistra 3 più, per, destra 3, 20, al rail, sinistra 4, rail, sinistra 4, 30, sinistra 4, sinistra 4 lunga, 10, sinistra 3 su fine, sinistra 3 su fine, 7, 44, prima 45, prima 40, è lo stesso tempo, 45, mo' vediamo quello che ci segna qua,